Che cos'è? È l'onda del cambiamento e noi dobbiamo cavalcarla! 5, 4, 3, 2... Ci sono tante ragioni per ballare. La mia qual è, papà? L'unico modo per saperlo è provarci. Forza, figliolo, scateniamoci! Eric, non era così male. Dove vai? Ce ne vado! Voglio essere libero, Bill! Credi che siano scappati? No, walk in there! No, walk in there! No, walk in there! No, walk in there! Where's the walk in there? Where's the walk in there? Oh! Tu e la tua palla di lanuggine, sparite. Bello, chiedi scusa, altrimenti ti faccio una narice nuova. Oh! L'intera popolazione è intrappolata da un muro di ghiaccio. Che cosa può fare lui? È solo un pinguino qualunque. Oh! Un pinguino che sa volare! Avanti, insegna loro a volare! Figliolo, siamo pinguini, non possiamo volare. Sì! Sì! Oh oh! Chissà che male! Wow! È incredibile, sono venuti tutti! Tranne uno che è rimasto a casa perché era raffreddato. No, c'è anche lui. Scalo la catena alimentare! Voglio mangiare qualcosa con una faccia! Un po' gommoso. Gli hai solo mordicchiato il sedere. Tu, Joe, continua a esperare. Continua a esperare? È il momento! Happy Feet 2! Proprio così! A che serve un amico del cuore se non a riunire padre e figlio? Ramon, tu sei maraviglioso! E tu vedi solo il di fuori. No, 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 no. No, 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 no!